non c'è più autobus dritto gira e gira autobus asci asci sta dormendo ancora buon jarro buon jarro prenotato giornaliera ingresso vieni melissa qua prima dobbiamo prendere camera melissa vieni qua torni 131 andiamo camera 131 dove 131 guardiamo qua brava grazie buongiorno vieni melissa ormai ormai conosciuto ormai conosciuto tutt lei voleva direttamente andare in piscina io ha detto prima dobbiamo fare cambio di vestiti vera melissa principessa di premier vieni melissa vieni opola mettiamo questo qua guarda guarda che bella nostra camera bellissima nostra camera per noi due vera melissa abbiamo anche balcone qui amare marco qui sono questi nuovi domani qui sono un bambino il bambino il bambino il bambino il bambino il bambino S 10.00 do 9.00 do 90.00 euro. Bez ночi. Dush. Parma, aqua di parma. Questo è un esempio. Mielissa, non ringa! Non ringa! Non ringa, Mielissa! Non ringa, Mielissa! Voi, aqua! Non servo che, Mare! E, вот, так, вот, стоит 90.00 euro. Denio, check! Ti ris posto, Marco? Raci vimento? Si? Ti ris posto, Marco? Raci vimento? E, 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 insomma! E, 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 i, e, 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 i, e, e, ehi! è tutto non noso, non non c'è non c'è oi, ragazzi, anche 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 anche, hallo per i bambini per i bambini guarda normalmente il mio hallo per i bambini a qui hallo per i bambini e il grande hallo per i bambini ciao, Melissa ciao, amore cosa hai preso e come tu spoli bravo tolì colanta tolì colanta devi alzare e tolire colanta alzare ti alzare ti no no prima devi tolire colanta colanta come no l'assocchka barco tam platicse a foto si melissa sotto ballerina direi ciao marco dimi lissa sidit пойдем песчина пойдем песчина aqua selnusca l'assocchka l'assocchka selnusca selnusca nonna babushka melissa quando andiamo a piscina fredda fuori non la melissa la cittara andiamo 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 a piscina fredda qua melissa vado io vado via ho arrivato i so mnoio идешь со мною будем плавать andiamo notare entri piano piano non la non la melissa qua piano piano senza cascara piano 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 entra entra e non paura brava calda come perché non entri caldo prova non caldo tiepida tiepida non caldo entri entri melissa dove vuoi andare vuoi andare la andiamola corri corri veloce freddo entriamo acqua caldo corri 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 veloce nostra piscina entri non c'è nessuna entri butti butti bravo entri dentro aqua dentro aqua entri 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 bravo bravo ancora entri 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 melissa вот мы приехали в терми терми пример никого нету мы только с милиссой melissa entri dentro aqua заходи внутрь воды мы все в том же месте ни одного человека нету будем наслаждаться солнце через облака будем наслаждаться не забывайте подписываться ставить лайки ну or come on melissa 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 ciao bravo entra dentro acqua entra dentro acqua заходi bravo entra babusca entra bravo non aver paura super теплая вода bravo ancora dai ancora bucchama in acqua еще раз еще раз только немножко подальше а то ударишься об это туда иди туда лясточка скажи чао мама солнышко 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 скажи чао мама чао оси чао папа ciao папа dire ciao папа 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 и бег папа и бег dentro acqua dentro acqua до буци еще раз мир не давай чуть-чуть подальше подальше папа папа дай дай ангяма бистро вени qua mangяма паста все пренотаты паста камер папа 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 grazie паста паста бонжорна вени милиса паста паста вени паста вени вакуа милиса наша вакуэста мэти вакуа нету никого в отеле ночи не сукаинуты си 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 у у у у у у у у у а у у их делать тихо даты анкэ фиора милиса у у павла тапча пиу гранд парни но нент то мы авква Austria. Melissa deve mangiare pasta. Nonna. Mangi solo una Melissa, non devi toccare tutto. Adesso è pronta pasta, Melissa? Tu pasta? Acqua calda? Vuoi tu pasta? Mettiamo un pochino? Ok, ok, basta. Mangi pasta, Melissa. Melissa, vuoi formaggio? Lo vuoi un pochino? Vuoi? Sì o no? Sì o no? Vado? Vuoi ancora un pochino? Basta così? Perché c'è pane? Dai mi pane. Troppo pane. Melissa, prendi così. Brava. No, no, grazie. No, devi prendere così Melissa. No. Caldo? Apri così, così. Fai così. Caldo? Caldo? Caldo. У меня ciliazina. У неё pasta ragù. Milisa, tu sei unica cliente di bistro? Non ne dimenticata a Cendere? Dai, finiamo, Milisa. Finiamo pasta. Finiamo pasta? Non, non pane pasta. Pasta, Milisa, ci pasta? Non, non pane.